10 5 4 3 2 1 Vai 80 Destra 4 più Lunga In destra 3 Sale occhio E sinistra 4 Tranquillo Alla casa sinistra 2 gira 30 In destra 2 Taglia poco E sinistra 4 più Vai 100 sale E la casa Attenzione sinistra 2 restringe Attenzione alla casa Sinistra 2 più restringe Bravo Destra 3 più sale In destra Veloce Lunga Diventa 3 Più della fine 50 Ai paletti Sinistra 3 sale In attenzione Dosso Stai sinistra E dopo dosso Sfiora a destra Scende cieca Non si vede Bravo E allo specchio Sinistra 3 meno All'interno Bravo Alla pianta Sinistra Quanto più Dossata vai 50 E attenzione Dosso scende E subito Sinistra Destra 3 meno Scende Destra 3 meno Scende Occhio E allo specchio Sinistra 3 meno Sinistra 3 meno Bravo 100 Tossati E dopo il palo grande Scicanna entrata Sinistra Bravo Destra 3 meno Meno occhio 50 E a spicolo Casa Stai sinistra Occhio 30 scende E alle piante Sinistra 5 meno Occhio 100 scende Sinistra 5 meno Occhio 100 scende E attenzione Al palo Sinistra 3 Taglia poco In destra 3 meno Meno Lungatieni Destra 3 meno Meno Lungatieni E subito Sinistra 3 Scende Subito Sinistra 3 Scende E allo stop Inversione Sinistra Bravo 100 Arre il destra 3 Più Tossata In sinistra 3 Vai In sinistra 3 Vai In destra 4 Vai 50 E attenzione Attenzione Alla pianta Cambio strada Sinistro Sale Bravo 100 sale Piega sinistra Per destra 5 vai Vai Piega sinistra 200 Stai sinistra E attenzione Allo specchio Destra Veloce Tossata Vai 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 50 sale E 50 sale E al traliccio Sinistra 5 più vai Sinistra 5 più Vai 100 Vai vai 100 E attenzione Destra 3 E alla rete Sinistra 3 Due volte Due volte 1 E 2 Piega destra 100 sale E attenzione Alle case Restringe Sconnessa E all'angolo a casa Destra 4 occhio Destra 4 occhio 50 Stai destra E al palo Sinistra 3 più Sinistra 3 più 150 Ai pali Sinistra veloce Per destra Veloce Sinistra veloce E destra veloce In sinistra 3 meno Sinistra 3 Meno 100 E a fine muro Inversione destra Occhio Stai largo Non tagliare Stai largo Non tagliare Va bene Va bene Sinistra 4 Pi più 50 A fine muro Destra 2 Meno meno Ciega non si vede Destra 2 Meno meno Ciega non si vede In sinistra 3 Occhio 50 Stai destra E al palo Sinistra 3 Meno Non tagliare Sinistra 3 Meno Non tagliare Sinistra veloce E destra 3 Più vai Destra 3 Più vai In sinistra 3 Occhio Per destra 3 Meno Destra 3 Meno 50 A fine rail Inversione sinistra Non tagliare Inversione sinistra Non tagliare E 40 Destra 4 Più 80 E a fine staccionata Destra veloce Occhio 80 E a cartello Cambio strada Sinistro Cambio strada Sinistro Sopra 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 Destra 4 Più 50 Stai destra Subito Sinistra 3 Meno Meno Chiude Sinistra 3 Meno Meno Chiude In destra 3 Meno Non tagliare Occhio In sinistra 4 Stai destra E subito Cambio strada Cambio strada Non tagliare Cambio strada Destra Non tagliare Piega sinistra Al falo Sinistra 3 Più Stacca Destra 3 Più In sinistra 4 Vai E al rail Destra 3 Meno Meno Taglia poco In sinistra 3 Più Sale Piega destra Due volte Piega destra Due volte Uno E due Tutto giù Vai 50 E al muro Destra 4 Vai Destra 4 Vai 50 scende E attenzione Piega destra Rotta Sconnesta Compressione 80 sale E agli alberi Sinistra 3 Non tagliare Destra 4 Apre Destra 4 Apre E destra veloce E sinistra Veloce E destra 3 Più Destra 3 Più 30 In sinistra 3 Non tagliare E molta attenzione In versione Sinistra Non stringere In versione Sinistra Non stringere Destra 3 Più Sporca Sconnessa In sinistra 5 Vai Sinistra 5 Vai 50 Addossati E al palo Destra 4 Occhio Destra 4 Occhio 50 Piega sinistra E destra 4 Più taglia Destra 4 Più taglia 30 In sinistra In sinistra 3 Scivola In sinistra 3 Occhio scivola 50 Vai Destra 3 Più 50 In destra 3 Meno occhio Destra 3 Meno occhio In sinistra 3 Meno meno Lunga Apre Sinistra 3 Meno meno Lunga Apre Vai 50 Stai destra E attenzione Al dosso Stai destra Occhio Al dosso Stai destra Occhio 50 Al palo Sinistra 4 Più Destra 4 Meno Due tempi Una E due Ottanta Scende E frena Sinistra 3 Meno lunga Bravo Cento Tossati Di al palo Attenzione Destra 3 Più Sforchissima Destra 3 Più Sforchissima Sinistra 4 Chiude alla fine Sinistra 4 Chiude alla fine Occhio 50 Sinistra veloce E sinistra 3 Meno Due tempi Occhio E alla seconda Non si vede La seconda Non si vede Sinistra 4 Meno In destra 4 Sinistra 4 Meno In destra 4 E frena Destra 3 Scompone In sinistra 3 Per destra 3 Meno Destra 3 Meno Piega a destra E stupido Sinistra 2 Sporca Taglia poco Scivola 30 scende Destra 3 Più Occhio In sinistra 3 Più In destra 3 Taglia Taglia Destra 3 Taglia Bravo Sinistra 4 Vai E a palo Stai destra In subito Destra 3 Più lunga 50 scende Attenzione Al palo Sinistra 4 Meno Meno Attenzione Al palo Sinistra 4 Meno Meno In piega In piega destra In piega sinistra Bravo In destra 4 Più vai Stai destra Sul fine Vai Destra 4 Più vai E stai destra Sul fine E sinistra Vai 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 Sinistra Bravo Bravo Meno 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 Grazie a tutti.